Come sta rinascendo adesso la città di Genova dopo tanti mesi di ricostruzione, di parole e soprattutto anche di fatti? La città sta reagendo, noi siamo l'amministrazione pronta, dobbiamo chiaramente attivare i lavori di ristrutturazione e di ricostruzione del ponte. Questa per la città è un'occasione di rilancio e di riprogettazione anche di quell'area sotto il ponte, che comunque è sempre stata un'area depressa. Questa sarà l'occasione per recuperare un po' di verde e creare degli spazi più belli e esteticamente anche più vicini al concetto di bello e al cittadino, quindi sicuramente questa sarà un'occasione di rinascita della città. Tutta la città è impegnata, in primis l'amministrazione e il sindaco, ma c'è una grande collaborazione anche con la città. Noi siamo pronti, speriamo di avere sempre il sostegno da parte del governo centrale, così come sta avvenendo, e andiamo avanti così. Adesso Liguria e Veneto sono al centro degli effetti dell'alluvione, quindi è un ponte anche questo che ci collega e soprattutto ci unisce in un qualche modo, due popolazioni, quindi sorelle. È vero, ormai le alluvioni stiamo diventando quasi un paese tropicale, quindi dobbiamo anche cambiare il modo in cui gestiamo certi aspetti. Noi ad esempio come Comune di Genova credo che siamo i primi in Italia, stiamo attuando lo smart working, che è una nuova modalità di lavoro che non ha un orario di servizio, ma è più orientato agli obiettivi e ai risultati, e in cui si può lavorare da casa o in un'altra sede che non sia quella del lavoro. E nel caso di allerta meteo rossa abbiamo un elenco lunghissimo di dipendenti che automaticamente attivano la modalità in smart working, questo per non mettersi per essere in sicurezza, non mettersi sulle strade, decongestionare il traffico e non rischiare la vita per andare al lavoro. Quindi siamo i primi in Italia e siamo molto contenti di cominciare anche a ragionare in termini più innovativi anche nell'organizzazione del lavoro. Hai ricevuto il premio Civilitas al coraggio, però hai anche detto che tu hai un non coraggio, eppure se hai ricevuto questo premio è sicuramente per un simbolo e un segno, anche una spinta interiore che puoi dare alla gente. Diciamo che è un coraggio di tanti, dunque non è solo il mio, è il coraggio di tantissime persone, a partire dalla mia famiglia che mi ha sempre sostenuto e ai miei amici che mi sostengono in ogni momento, a partire dalle grandi cose, ma anche fra quelle più banali come portarmi in spalle se non riesco a camminare più di un tot. E dunque ecco, sì, c'è qualcosa da trasmettere, ma è proprio questo, che in realtà da soli non facciamo niente, ma in gruppo possiamo fare grandi cose anche con mille difficoltà. In particolare il premio di quest'anno, proprio al coraggio, vuole anche essere d'esempio per le altre persone, soprattutto per i giovani, perché ovviamente guardiamo a qualcuno che ha realizzato qualcosa di grande. Avresti un messaggio personale da dare ai giovani? Beh, intanto allora non credo in gioventù bruciata, dunque il messaggio è solo questo, che i giovani hanno tantissime capacità e sicuramente tantissimi valori, che se ne dica in giro, e basta metterli in pratica. Dunque ce la si può fare con tanta fatica, per carità, non è tutto semplice, però insomma il mondo è nelle mani nostre e sfruttiamole queste mani. Direi che ogni anno che passa ci sono sempre più contenuti e contenuti importanti, e questo fa sì che anche la comunità di Conegliano sia una comunità forte con valori, e questo si è visto insomma. E negli anni, rispetto anche all'anno scorso, quest'anno veramente il premio Civilitas è stato di grande contenuto, insomma, ricordando il discorso del ponte di Genova è stata una cosa grande, insomma, quindi assolutamente sì. Il prossimo anno si studierà appunto magari un altro tema ancora più importante di questo, ce ne sono tanti temi da affrontare. Questo di quest'anno è stata una cosa veramente bella e quindi credo che il prossimo anno sarà da vedere, insomma, si vedrà, insomma. Ecco.